Ok, siamo in diretta Ma cosa? Vergognati! Matteo Porco è evidente, è una truffa È una truffa No, solar è da camper e tu ti trovi Perché da Rainbow Six è solar Ah, vai Detroit Io... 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 Siete tutti pronti? La che sta vedendo noi la chiamiamo guerra avanzata Per intendersi, la storia è scritta dai vincitori La storia è piena di bugielli Ricordatevi? Ogni guerra è la nostra guerra Non sono le idee a determinare chi ha ragione Ma il potere E io ho il potere, Green Io ho ragione Let's do this Facciamo Horizon La prima che mettiamo... La prima che mettiamo una classe ridicola Addio Porco, adesso come faccio? Cazzo Tutti gli appuntamenti presi con gli spaccini Con le Pornostar a Londra A 5 ore di tardo Ma è la colpa mia che mi figlio di sti poveri di merda di Ryanair Poveri di merda Poveri di merda Poveri di merda Allora siamo qui su FIFA 17 Vieni più avanti schiodo Sei su Facebook bastardo Chi stai facendo? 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 Vieni più avanti Perché trovi sei un mongoloide Odio Odio Io metto il cecchino allora Qua c'è quel web che mi vincola però Che veramente 24 euro Cosa 5 è? Mi ha fatto ritardare il pranzo Porco Dio che batosta Porco Dio che batosta Il volo per Londra 5 ore di ritardo qui a Bergamo Ryanair è una merda La compagnia dei poveri Dio cane 50.000 euro fra spaccini e porno Odio è spagna Spagna Allora io perché Sono fan di Francesco Boccia Prendo la Juventus Ok io prendo la Madrid Ficciamo la finale Ficciamo la finale di Champions Che è l'unica cosa che conta Come dice Andrea Di Pre Ficciamo la Fiorentina Ok siamo pronti per giocare Siamo quindi in diretta No ma Dio cane Non ci credo Ma a parte i 50 miliardi Che butto nel cesso ugualmente Fotte sega Ma porco Dio Dovevo scoparmi Chessi Case Alle 11 Dio porco Dio porco Pesta Ryanair dei Ma Dio cane Che merda Sono qui a Bergamo Ryanair in ritardo Di 5 ore Parte alle 11 e mezza Anziché alle 6 e mezza Tutti gli appuntamenti Vambagiosi Devo smettere di prendere Ste compagnia di poveri Di merda Allora intanto La mia classe ridicola Ok io ho messo la classe più ridicola Che si possa mettere Io ho messo un cecchino dai Sì ma io Il mio non è un cecchino Il mio è una media Più ridicolo Che schifo Cazzo Se lo ammazzavi così guarda Tiravo giù il Dio po' Che schifo Che schifo Cazzo Dai ma il mio non è un cecchino Non puoi usarlo tu Che cazzo fai Ma mongolo non puoi Oh cazzo Ma cos'è sta merda di arma Ma che cazzo Ma che cazzo di arma è Ma cosa Ma che schifo Ti ho preso 20 volte La uso anch'io No non vale La uso anch'io Eh grazie la uso adesso Ma che cazzo è possibile Oh Che cazzo è possibile Oh Che cazzo è possibile Che console Ma dai Ma che schifo Prendi la mia arma Schiavo di merda Non si può fare la bella qui Però eh Che cazzo Guarda che schifo Guarda che schifo che camper Che schifo Ma cosa Che schifo Che schifo Oh che cazzo fai C'è questa arma qua Tu metti quell'arma lì Dai uso il coltello da battaglia Ok Ah Ah Ma ridicolo cazzo L'arma più scarse del gioco Non è morto Madonna che schifoso Madonna Non muore Si affinco Nessuno mi ha mai usato questa arma Ma che merda Ma dai Oh ma sto usando l'arma di merda Di usarla anche tu Cazzo è Sono buoni tutti così Cos'è il cecchino Non ce l'ho Si ce l'ho Si ce l'ho Si ho capito Da merda Ma che arma ridicola Ciao schiavo Ciao schiavo Ciao schiavo Ma porca Ma come cazzo è impossibile Ma basta camperare Dove cazzo è andato Ma che schiavo cazzo Dove sei ridicolo Ma ti vengo a prendere Oh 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 Quell'arma ridicola Ma Dio porco Dio Ste compagnia di merda Ryanair devo smetterla Dio cane 5 di ritardo Non è la prima volta Anche l'altra volta Una merda una merda Ryanair è una merda Bastardi Ma Dio porco è evidente È una truffa Ryanair mi ha truffato C'è 5 di ritardo Che mi rimborsa i 50.000 euro Di spacciare il mio corno È una truffa Bastardi No che schifo Non puoi Sì vabbè Come cazzo fa questo Non si sa Ma ma ridicola Vediamola Ah si Ma in realtà Non me lo ricordavo Adesso che ha metto classe Schiavo schiavo Ma che cazzo Dai rimetto quella di prima No se vuoi andare Andiamo una ma Ma è ridicola dai Infatti la sto mettendo No Cosa no Non metterla Cazzo vuol dire Fa pure ridicola Ma cosa non è morto Ma che schifo Vergognati Che schifo Che schifo Non è cazzo impossibile Ma dai Non può essere così ridicola Ma cosa Non può far così cagare Minchia non muore Dov'è Dov'è Ciao schiavo Ciao schiavo Un caro ma ridicola Non è ucciso Non è mai ridicola Tipo Rainbow Six Ovvio Cazzo che schifo Cazzo che schifo Sei a me Guardate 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 Vai a fare in culo Vai a fare in culo Non tirano i colpi Ciao schiavo Parco dio Ah Ah Ridicolo Ancora in giro Quello ma cosa vergognati che schifo cazzo abdu si mi si vedi si ciao schiavo ma come cazzo è possibile questo è capace dove cazzo sei ma dai ma dai ma dai che schifo ah pdv guarda ma dai non puoi usare un'arma col mirino io no cazzo che schifo che schifo guarda che arma ridicola guarda oh muori merda devi prendermi due volte che arma ridicola lì grazie non l'avevo capito ma non può far così cagare è un'arma ridicola però ciao coglioni oh ok basta ciao coglioni non ce l'aspettavo ma vaffanculo ma si l'avevo caduto il cazzo guarda che sei nervosita deve essere il pdv non ci credo finito i colpi finito i colpi cazzo oh dov'è schiavo di merda vieni qua non puoi avere quell'arma lì o il pdv brutta vacca di merda vacca ooooh il gioco ridicola aveva la mitragliata nel pdv si ma io ho un cecchino schiavo eh io che ho usato tutta la paleta con quella maia ridicola maia ridicola l'ha usato io sono un cecchino se siamo l'SME1 eh l'SME1 grazie maia ridicola io l'SME1 adesso siamo 2 a 1 ha perso le schiavo no dio porra ooooh dai ah franceschi devi venire al gamesweek sennò ooooh ahhhh ik maa nano grande parata grande parata mi ha fatto non entrare ha parata ma che gioco ridicolo cristo dai su coccio ahhhh pepito che schiavo è molto colpito la questione donnarumma la questione del portiere donnarumma così come quella di shaponara O di Petagna Solo per te Francesco I napoletani non saranno contenti Traditore Che gol Oh basta dai Fai salto Questi giovani campioni devono giocare In squadre come Gran Canaria La Las Palmas Perché in queste squadre È possibile trovare il vero football Il vero calcio Soprattutto quel calcio che si gioca Si gioca sempre in bianco Anche d'estate Francesco boccia Maio ti vanno Maio ti vanno Maio ti vanno Stesso gol di primo Maio ti vanno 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 Va al buffone che coglione Maio ti vanno Maio Rigore incredibile No Ti bisogna vedere sto fallo È troppo bello sto fallo Sto fallo Troppo bello Guarda Sto fallo Ti vanno Caccio Caccio Mentre cadeva diceva Caccio Cristiano Ronaldo Ma che schifo Puoi vedere dove tiro Maio ti vanno gestiti i rigori Sto gioco Oh maio ti vanno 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 Il gol C'è pure il coro Ha fatto le sultanci Si è stato felice 3 a 1 Si è fatto E io sono un luogo E io sono un luogo internazionale Perché Perché I know The two kind of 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 Civil law And common law So Above all Above all Porca troia If you need a lawyer Se tu tieni L'esigenza La necessità Di avere un avvocato If you need a lawyer Call me Write me Info Andreadipre.com I can help you Like know everyone Because You have to remember American lawyer Can help you Only in America If you lose With me We can make appeal To the European court And If you are a European If you lose You can appeal To the American court So I am the perfect figure For you So I above all Remember Andrea Ripre Is a lawyer Porca troia Ricordatevelo Porco dio Caccio Wow Incredibile Goal Dai Guarda Il tempo Che va avanti Il tempo Va avanti Il tempo Guarda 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 Portiere Fermo Iperish Basta Siamo a 10 punti Allora Che va Cascol No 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 Usa il cecchino Per panzer Cascol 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 Dai Dai Ha perso Lo schiavo Lo schiavo Ha perso Non avevo mai usato Quell'arma Dovremmo provarlo Anche nel multiplayer Perché Su cui No Fa Ridere L'arma Dei Ridicoli Soprattutto Io Sono Un Avvocato Lo Dico Per gli italiani Che mi Seguono Soprattutto Sono Un Avvocato Ho La Sfiga Di Parare Una Lingua Stupenda Che Io Conosco La Perfezione Come Nessun Altro Al Mondo Perché Realmente Nella lingua italiana Sono Il Miglior Critico Artistico Letterario Mai Esistito Ma Capisco Che L'italiano È Una Lingua Molto Poco Parlata Però Per Gli italiani For Italian People I Speak An Italian So Sophisticated So Beautiful So Amazing That I Can Give My Hands To Dante Alighieri Only To Dante Cioè I Am The Best The Best Porca Troia Sono L'uomo Che Parla Italiano Meglio Al Mondo Poi non sono abitato a giocare sotto schiavo di merda Ok Atlas vi voglio concentrati Ma che schifo ancora con il cecchino ma basta Ma non lo voglio giocare con il cecchino mi fa schifo mi fa cacare ciao merda Porco Orlodo Mi schiavo merda Ciao Fabio Usi Lancia Lancia granata Sei una mienga E tu non muori Sei una mienga Una mienga Cazzo guarda ancora la vita rossa adesso dopo due ore Cazzo è Ciao schiavo Cioè non sei morto E beh tu prima no invece Tu prima sei morto Schifo lancio le preghiere Dove Che schiavo sei Fai cacare Fai Fai cacare Che schiavo che si arrampica come gli schiavi Si arrampica in queste cose Che schifo non sei morto Ma come cazzo è possibile Ma che schiavo Ma dai che gioco ridicolo Sei schiavo Ma come cazzo è possibile Ma cosa che era dietro Che vergogna Muori merda Hai ricaricato l'angelo Guarda che guarda il mio schermo Ma fai schifo Ma cosa Mi hai cazzo arrivato Marda Che schifo Come Rainbow Six Che arriva dalla legge Supra Come gli schiavi Ridicoli Questa è una kill di culo Effettivamente Che schifo Che schiavo Ma che merda Non è morto Ma che schifo Ma che schifo sei Questo gioco è il più ridicolo Di Rainbow Six Nessun gioco è il più ridicolo Di Rainbow Six Eppure Ho visto Che schifo cazzo Aria non è stato capito Da ridicoli Guardalo Non smetti di guardare lo schermo Ma sai che fai ridere Non eri morto Fai ridere Che schifo Ho messo il cecchino Che ridicolo sei Che schifo Che schifo Che schifo Non ci credo Ma sei scemo Ma che cazzo è Non vale sta kill Fai ridere Ma dai Ma nel mio schermo Non ti vedevo Ma non vale No merda Non vale sta kill qua No Ma prima un cazzo Ma non vale Non c'è il negro lì A negro Sta kill qua non vale Prima un cazzo Ma vai a fare in culo va Mongole Ma guarda ancora quel cecchino Che schifo Ma dai Basta Che schifo Ma dai Ma vergognati Sei morto Fai schifo Ma come cazzo è possibile Ma come cazzo fa sta merda Umana Che vergogna Basta Vaffanculo Sto rotto i coglioni Sta roba qua Ma parecanto non vale Perché hai fatto il kill prima Dai Mongolo nel mio schermo Non si vedeva Una figa cosa Scarsa di merda Ma che è l'ultima Adesso fa Adesso È come se fossimo nove pari Il primo che si ammazza Lince Non farei un cazzo Con quelle classe Ok rigori Francesco Rigori Sì ma Mi si fa Ti fa Mi si fa Oh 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 Francesco Francesco Bocci Tutta la tensione Sul posto Di questo giocatore No Cazzo Wow Ronaldo Incredibile Cristiano Ronaldo Cazzo Io voglio vedere Io voglio vedere Wow Ah Francesco Questo è un incubo Francesco È un incubo Oh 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 No Non va Non ci credo Non va Non va Non va Non è facile Non era facile Non era facile Non si vede più Un cazzo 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 Dove tiri Schiavo Perché non va Lai Ti faccio segnare Apposta Ma cos'è È un incubo È un incubo Francesco Che ladri Di ventini Che ladri Sti ventini Che non si vede più la freccia Quando tirano il rigore Che cazzo è Hanno rubato Hanno comprato Il gioco Schifosi O lezzi In una merda Ladri Che schifo E va a vincere E va a vincere Arriviamo a tre Merda A te Va bene Che schifo Cazzo Si metto a camperare Poi vince Dai Oh Coddio Stavo ricaricando Ma cazzo È possibile Mori Morto Ok Dove cazzo sei Scusa Vabbè Mi sono rotto i coglioni Sta roba qua Un cocccio Che schifo Che schifo Che schifo Che cazzo è lanciato Ma non vi vergognate Ma voi senza laurea Ma non vi vergognate Merde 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 Io non pago le tasse Per voi Merde Hai perso Hai perso Ma vaffanculo No Hai perso Prima hai detto una kill Poi hai detto tre E beh Pricchiamo vincu E no 3 a 1 Schiavo Ho vinto io Ho vinto io Ho vinto io Va bene ragazzi Salutiamo francesch Ciao francesch Ciao francesch Sta scendendo francesch E hai perso Ma che cazzo ti dici Dio dai Hai un pareggio Dai Decide nei commenti Chi ha vinto Ci ha vinto io I commenti si vedrà Se fanno vincere te Dicono che poi Cioè Poi li accusiamo di razzismo Perché fanno vincere i bianchi Quindi ho vinto io Vaffanculo Mattio porco è evidente È una truffa Vabbè dai Sono rotto i cuglioni di sta roba qua Troppo i negri ci sono Sono rotto i cuglioni di sta roba qua Hai perso francesch Sì sì Beh facciamo decidere a francesch Chi ha vinto Cioè a franco A franco franco A francesco boccia Francesco boccia Sì ma riesci pure dall'inquadratura A schiavo di merda Si vede tutto Si sente anche l'audio Si vede tutto Si sente anche l'audio Sono qua con Lo schiavo Il mio schiavo Ridicolo Schiavo Ha perso Ha perso Lo schiavo Lui si può dipendere la playstation Sì Ok Se non me l'ha detto Mi sono rotto i cuglioni di sta roba qua Ciao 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 Mi sono rotto i cuglioni di là Ho fatto un culo No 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 Mi sono rotto i cuglioni di là Ciao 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 Stop Stop with the Italian But Please let me Say another thing in Italian Tante grazie Molte grazie Grazie infinite venite ai tantissimi di praisti italiani, persone stupende, persone come me straordinarie, persone che hanno un'intelligenza che va oltre il livello normale, ma è il tempo di oggi di soccorrere altre persone. Addio porco, adesso come faccio? Tutti gli appuntamenti presi con gli Spaccini, con le Pornostar a Londra, 5 ore di ritardo, ma la colpa mia è che mi fido di questi poveri di merda di Ryanair, poveri di merda, poveri di merda. Porco Dio che batosta, porco Dio che batosta, il volo per Londra, 5 ore di ritardo qui a Bergamo, Ryanair è una merda, la compagnia dei poveri, Dio cane 50 mila euro fra Spaccini e Pornostar. No, ma Dio cane non ci credo, ma a parte i 50 mila euro che li butto nel cesso ugualmente, fotte sega, ma porco Dio dovevo scoparmi i cessi case alle 11, Dio porco, Dio porco, per sta Ryanair dei poveri. Ma Dio cane che merda, sono qui a Bergamo, Ryanair in ritardo di 5 ore, parte alle 11 e mezza, anziché alle 6 e mezza, tutti gli appuntamenti vanno giusti, devo smettere di prendere queste compagnie di poveri di merda. Ma Dio porco Dio, queste compagnie di merda, Ryanair, devo smetterla, Dio cane, 5 ore di ritardo, non è la prima volta, anche l'altra volta, una merda, una merda, Ryanair è una merda, bastardi. Ma Dio porco è evidente, è una truffa, è una truffa, Ryanair mi ha truffato, è figa, c'è il ciclo di ritardo che mi rimborsa i 50 mila euro di spacciuto del porno, è una truffa, bastardi. Ma it's the time, ma è il tempo di oggi di soccorrere altre persone. No, no, no.